dolce e chiara è la notte e senza vento. E queta sovra i tetti e in mezzo agli orti posa la luna e di lontan rivela serena ogni montagna. O donna mia, già tace ogni sentiero e pei balconi rara traluce la notturna lampa. Tu dormi, che t'accolse agevol sonno nelle tue chete stanze, e non ti morde cura nessuna, e già non sai né pensi quanta piaga m'apristi in mezzo al petto. Tu dormi. Io, questo ciel, che sì benigno appare in vista, a salutar m'affaccio, e l'antica natura onnipossente che mi fece all'affanno. A te la speme nego, mi disse, anche la speme, ed altro non brilli negli occhi tuoi se non di pianto. Questo dì fu solenne, or dai trastulli prendi riposo e forse ti rimembra in sogno a quanti oggi piacesti e quanti piacquero a te, non io, non già che ho speri al pensier ti ricorro. Intanto io chieggio quanto a viver mi resti e qui per terra mi getto e grido e fremo. O giorni orrendi in così verde etate, ahi, per la via odo non lunge il solitario canto dell'artigian che riede a tarda notte, dopo i sollazzi e al suo povero ostello. E fieramente mi si stringe il cuore a pensar come tutto al mondo passa e quasi orma non lascia. Ecco, è fuggito il dì festivo e al festivo il giorno volgar succede e se ne porta il tempo ogni umano accidente. Or dov'è il suono di quei popoli antichi? Or dov'è il grido dei nostri avi famosi? E il grande impero di quella Roma e l'armi e il fragorio che n'andò per la terra e l'oceano? Tutto è pace e silenzio. E tutto posa il mondo e più di lor non si ragiona. Nella mia prima età, quando s'aspetta bramosamente il dì festivo, or poscia che egli era spento, io doloroso in veglia premea le piume, e dalla tarda notte un canto che s'udia per i sentieri, lontanando morire a poco, già similmente mi stringeva il cuore. E questo è Leopardi, forse uno degli idilli più belli, meno famoso degli altri. Sabato del villaggio, il quinto volta in tempesta, ma più suo, più intimo. Questo è un canto d'amore, anche questo disperato, ma è un canto d'amore che investe tutte le altre cose. Investe l'universo, investe il vivere, il cosmo, il senso dell'esistenza. Investe molto di più di un rapporto d'amore che lui non ha mai avuto, perché è tutto mentale, è tutto dentro la sua testa. È un rapporto d'amore che forse non avrebbe nemmeno potuto compiere o portare avanti come voleva. È soltanto una fantasia. Una ragazza che non c'entrava probabilmente nemmeno nulla, come tutte le ragazze che Leopardi ha descritto. Sono di un'altra estrazione, di un'altra cultura, di un altro modo di vedere la vita. Però sono donne, quello che mancava. E mancava tanto a Leopardi. Gli mancava in un'oppressione culturale che gli veniva recanati da questo padre, Monaldo, così all'antica, così freddo probabilmente, disinnamorato delle cose, portato a studi che il figlio avrebbe fatto molto meglio. E una madre che c'era e non c'era, se ne andava. E lui là, come tutti sappiamo, a prendere freddo e a ingobbirsi e a mangiare cioccolata, in questi anfratti, in questi corridoi di Recanati. E che cosa faceva? Guardava dalla finestra. Guardava la finestra e vedeva passare le ragazze. Le ragazze che stavano con i ragazzi, le ragazze che uscivano dalla messa, le ragazze che andavano al lavoro, le ragazze che tornavano a casa. E le vedeva soltanto come angeli, come cose impalpabili. Le avrebbe volute un attimo vicino a sé. Non sapeva nemmeno che cosa fosse l'amore nel senso vero della parola, ma sentiva che ne aveva un bisogno estremo.
E questa è la mancanza, e questo è il lontanare. Tutto se ne va. Perché la capacità straordinaria di Leopardi, ma questa l'ha sempre avuta, in questo amore tradito che ha avuto per la vita l'ha tradito continuamente, la capacità straordinaria che ha avuto sempre Leopardi è stata quella di mettere passaggio, la rovina, la distruzione delle cose in ogni sua lirica. E porre in ogni sua lirica un tratto d'amore che potesse illuminare questa rovina delle cose. Com'è partito qui? È partito col ricordo di una donna, una cosa bellissima, una ragazza. Ed è arrivato dicendo tutto passa. Finiscono i romani, finiscono gli egiziani, finiscono i greci, finisce il medioevo, finisce tutto. Nulla ha senso. Probabilmente l'amore avrebbe dato un senso a questo. E finisce così tanto tutto, che non è mai una fine completa, che il dramma mio, di Leopardi, è il dramma mio di uomo, è il dramma di tutti gli uomini, è che noi non vediamo solo finire le cose, le vediamo che continuano a finire, cioè nella loro lunghezza di fine. E usa una metafora su questa disperazione della fine che è unica. Un carro che se ne va nella notte, un canto di un bottegaio che se ne va nella notte, è un canto che non finisce mai, perché c'è un bellissimo gerundio, lontanando, che significa allontanarsi, ma è molto di più, perché quello lontanando, i gerundi non sono dei modi finiti, sono dei modi infiniti, quel lontanando non finirà mai, lui sentirà sempre questo canto più breve, più impalpabile, più piccolino, più granulare, andarsene nella notte, nel tempo, e sarà una morsa che gli prende il cuore, che gli distrugge l'anima, perché sentirà la fine di tutte le cose nel momento in cui finiscono, che è peggio che vederle finire. Quando sono finite è fatta. Invece nel poeta, nella grandezza di questo poeta che non ha mai avuto l'amore, sentire che le cose finiscono e che continuano a finire e che tu le vedrai finire fino all'ultimo e l'ultimo non ci sarà mai, significa ripetere tremendamente la favola in passivo, in dramma, in negativo dell'uomo che sta davanti alla caverna e non può entrare perché il destino non glielo permette.